Domenica, sull'asfalto che ha dato i Natali alla sua lunghissima carriera di pilota, Rubens Barichello si giocherà le residue speranze di conquistare il titolo di campione del mondo di Formula 1. Un sogno che il pilota brasiliano sta rincorrendo da 283 gare, mai nessuno ha disputato tanti gran premi nella massima formula. Purtroppo però tutto gioca contro il vecchio leone brasiliano. Innanzitutto la matematica che consente al suo maggiore rivale e compagno di squadra l'inglese Jenson Button di conquistare solamente quattro punti per centrare il titolo mondiale. In secondo luogo la squadra, la Brown GP con la quale Barichello ha più volte litigato quest'anno per presunte disparità di trattamento facendo volare parole pesanti anche all'indirizzo del capo e progettista Ross Brown. Infine, ma non ultimo, il contratto appena firmato che legherà il prossimo anno Rubens Barichello alla Williams, una mossa ufficializzata con troppo anticipo e che gioca a sfavore del pilota brasiliano. Così Jenson Button, che nei suoi primi dieci anni di carriera aveva accumulato una sola fortunosa vittoria, quest'anno improvvisamente ha indossato i panni del fuoriclasse e, al volante di una monoposto che fino a poco tempo fa risultava imbattibile a tutti gli avversari, si prepara a togliere la corona dalla testa di Lewis Hamilton, un re vero, un campione destinato a ritornare presto su un trono che ha dimostrato di meritare davvero.